5, 4, 3, 2, 1 5, 50, sinistra 4 e subito, destra 5 chiude, destra 5 chiude, 200, mi ridassi i strattoni? E non va, non sta in strada Dai, dai, sinistra 4, 50, sinistra 4 ancora e subito ritarda destra 3 Ritarda destra 3 e subito sinistra 4, in destra 3 apre, ritarda, sinistra 2 su ponte, 2 su ponte Lascia, bravo, così Un'altra non si prova a fare questa vista, sinistra 4, in destra 4, in destra 4 Giù, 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 il muso deve portare via il culo Sinistra 4, in doppia attenzione, destra 3 e subito sinistra 3 Destra 3, subito sinistra 3, vai, 50, vai, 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 destra 4 Per sinistra 4, chiude 3 a fine, chiude 3 a fine, eccolo qui 100 Destra 2, 200 Stai l'allo largo, bravo Dentro ora e giù, apri, così Oh madonna, destra aviri, sinistra 2 Io faccio lo scemo, poi perdo le note Sinistra 2, 50 Destra 3, ritarda In destra 2 Non c'era bisogno, vai, vai In destra 2, largati bene Luca, butta dentro Butta dentro, così In sinistra 2, gira 50 Sinistra 3, vai In destra 2, gira 100 Ai pioli Sinistra 3, 30 Pioli di coloro sartino Sinistra 2, doppia, apri Vai, 1 e 2 Destra 3, apri Bella, questa è una cascata Ma non è che sta andando piano Va bene, sì Destra 3, apri Vai Sinistra 4, vai 100 Sinistra 4, no Tieni E subito Destra 2, apri Destra 2, apri Non la tenere chiusa la macchina Eh, bravo Dagli strada, dagli strada, così Destra 5 In destra 4 E subito sinistra 4 Dentro e via Sinistra 4, in Sinistra 3, apri Sinistra 3, lunga, apri Sinistra 3, lunga, apri In destra 2 E subito sinistra 2 Non la chiudere così, attivo Così, bravo Bravo Al palo Destra 3 Ritarda e subito Sinistra 4 Destra 3 e subito Sinistra 4 In destra 3, lunga, apri 200 E quella del Bibio Ah, dentro, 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 dentro Giù, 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 giù Giù, giù Mirala su, mirala su, mirala su Vai Sfiora sinistri 50 Sfiora sinistri Fidati Sfiora destri Tranquillo Sfiora sinistri lungo Ora qui occhio Capito? Sfiora destri E al cartello sinistra 4 Senza forzare ora E scivola E subito destra 4 Vedi? E subito sinistra 4 E al cartello sinistra 3 E attenzione Subito destra 2 Gira Cassa, Cassa Bravo Piano, piano Piano Sinistra Questa via E quella chiude Chiude 2 Bravo E subito sinistra 2 Gira C'è lo sporco Sfiora destri In testa 2 2 Sinistra 5 Sinistra 5 30 E a doppia attenzione Destra 4 Stacca per sinistra 2 Gira E in fondo Eccolo qui Tieni la dentro Bravo Così 200 a vista Sfiora sinistri Attenzione Destra 2 E subito sinistra 3 Apre Dentro Bravo Così Sinistra 3 Apre Entra dentro Entra dentro E al cartello Destra 4 Lunga apre 80 a sinistra C'è la gomme sporche Va bene 80 a sinistra Destra 4 Apre Fidati Fidati Luca Fidati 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 Giù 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 Dai più Non la chiude tanto Sinistra 4 Lunga lunga Va bene 4 lunga lunga Destra 4 Lascia freni E giù Fa tutta Destra 4 Tieni Sinistra 2 Fidati Apre Troppo piano Destra 4 Troppo piano Eh sì Destra 4 Troppo piano È la curva lì Destra 4 E al cartello Destra 4 E ritarda Sinistra Tre lunga Apre Tre lunga Apre Destra 4 Tagli strada Bravo Così Destra 4 Ritarda Sinistra 4 Dentro Dentro E gas Gas Bravo Giù Giù Destra 4 Lunga Chiude Tre Apre Chiude Va su No Basta Fredi Gas Sinistra 3 Destra 3 Destra 3 Sinistra 4 In destra 4 30 Sinistra 4 Lunga 30 Signore a sinistra 50 Destra 4 E attenzione Ritarda Sinistra 3 Apre Sinistra 3 Apre Destra 2 Apre In destra 4 Vai E subito Sinistra 4 50 Destra 5 Lunga Lunga E subito Sinistra 4 Ecco il 4 In destra 4 E subito Sinistra 3 Gira Eccolo Gouverne De Pauli Vai Destra 5 Lunga In sinistra 5 Ascoltami me Sì Vai Sfiora destri Sfiora sinistri Sinistra 5 Lunga Sfiora destri Sinistra 3 In fu Vai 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 Sinistra 3 Subito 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 Destra 5 Destra 4 Apri 4 Apri Vai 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 Sfiora sinistri Sfiora destri Lungo Lungo Non ci appoggiare Non ci appoggiare E subito Sinistra 3 Più scende Destra 4 Vai Segui corda Destra 3 Filati Bravo Sinistra 4 Lunga Non strafare Ora È doppia Sfiora destri Sinistra 4 Stacca Destra 3 Più 3 Più 100 Vai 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 Giù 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 Sinistra 3 E subito Ritarda Destra 3 Lunga Apri Ritarda Destra 3 Lunga Apri No No Gasse Gasse Bravo Sinistra 3 Non sforza E subito Sinistra 4 Apre 4 Apre Vai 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 80 Destra 4 Lunga In 4 E 4 Lunga 4 In sinistra 3 In sinistra 3 E subito Lascia freni Successo qualcosa Destra 4 Chiude 3 4 chiude 3 Non va E no E subito Sinistra 4 Apre E subito Destra 4 E subito Sinistra 4 Tieni E attenzione Destra 4 E al cartello Ritarda Sinistra 3 E quella Dalla spazzatura No no Vai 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 Uh Destra 3 Gira Un patimento Un patimento E subito Sinistra 3 E subito Destra 4 Apre Vai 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 Taglielo Così 100 Destri Attenzione Sinistra 4 Chiude 3 Siamo in fondo Luca Sinistra 4 Ehi Grande Che pò di venti E' così E' così E' così Se l'ampari a guidare Ora lascia perdere che non c'è le gomme E via dicendo Se l'ampari a guidare così Ti diverti Che Se l'ampari a guidare Non ci